Questa è una poesia che parla delle 4 stagioni. L'ho scritta nel 1984 e ve la leggo. Trapela una goccia d'acqua dalla fessura dell'uscio di casa. Il vento come sussurra alla verdura parole dolci e indica ai passanti il suo ritorno. Dai vetri si vede, cadono foglie, secche oramai, sorgono soli sciuppi in calore. L'acqua nelle rogge scivola piano verso il suo corso, portandosi dietro l'estate finita. Autunno è. Le piccole mani tese verso il carretto vengono appagate e tornano vuote. I panni stesi dalle giovani spose ti confidano la loro intimità. Le vesti leggere mostrano le forme che volano verso i fioriti. Sotto le macchie boschive le fronti bagnate non trovano ristoro, mentre il sole alto che secca. I freschi colorati sulla lingua invogliano il sapore che dentro un ombrellone concide la stanza della sabbia. I bimbi giocano, costruiscono simili con conchiglie fossili. La candida fredda colora il paese, dalle case fumo. L'ardore della legna spezza il silenzio. Ululati e pleniluni seguono. Nella valle l'acqua penetra nel terreno già seminato. L'inverno è finito.